Ci troviamo a Portogruaro con il candidato sindaco del Movimento 5 Stelle, Claudio Fagotto. Senta, io voglio farle una domanda in merito ad una dichiarazione fatta recentemente dal sindaco uscente Antonio Bertoncello a Rete Veneta. Ha detto, testuali parole, che lui lascerà il comune di Portogruaro ad un sindaco che non ha risorse, che non può spendere i soldi a causa del patto di stabilità, che non ha una organizzazione del lavoro, perché in sostanza il comune di Portogruaro dovrebbe avere 5 dirigenti e attualmente ne ha solo 2 e non riescono a trovarli per una questione burocratica. Insomma, alla fine lui ha detto che il nuovo sindaco sarà una persona che non potrà decidere e dovrà solo stare lì a raccogliere i problemi dei cittadini. Lei come commenta queste dichiarazioni anche forti? Allora, il mio commento parte anche da un attimo più distante, perché per molto tempo qua abbiamo sempre sentito ripetere che è della città metropolitana e di quant'altro. Anche in questo caso manca ancora uno statuto e dovremmo accollarci tutte quante le varie problematiche di Venezia e quindi subire ulteriormente dall'alto delle situazioni. Credo che noi non siamo disposti a accettare un discorso passivo di questo tipo. Il cittadino deve essere portato nelle sedi istituzionali che valgono. E faccio un esempio. Per 15 anni stiamo battendoci per l'elettrodotto di San Nicolò e abbiamo dovuto, dopo diverse promesse, anche comunicati stampa, l'anno scorso da cittadini chiedere in regione se sapevano della situazione. Loro, dopo aver valutato bene i documenti, ci hanno invitato il 1° di ottobre, quindi il cittadino ha dovuto fare da solo. Quindi quando si parla delle varie questioni che ha citato il sindaco Bertoncello, io direi che in base alle poche risorse bisogna vedere le priorità e quindi non si può fare delle scelte a prescindere. Se si guarda il look della città è un discorso, se si guardano le priorità invece si deve osservare molte altre cose, tenere presente le osservazioni della gente. Come priorità lei intende anche il sociale, per esempio? Certamente perché dobbiamo assolutamente tenere per primo in considerazione gli anziani, le associazioni, i giovani, i disoccupati e i cassaintegrati. Quindi a discapito magari di qualche bel marciapiede, non che non sia sicuro, ma di qualche bella piazza, diciamo, è meglio dare una mano alle famiglie in difficoltà, alle associazioni, agli anziani ed eventualmente decidere assieme le priorità.